Scusa, dov'è che ci si arruola? Vedo che hai una spada, ce l'ho anch'io Sono cose da uomini duri Sono ancora in rodaggio Chi voglio imbrogliare? Ci vorrà un miracolo per farmi entrare nell'esercito Ho avventuto qualcuno qui chiedere un miracolo Voglio sentire io Ci siamo quasi Preparati Mulan, la tua salvezza serpentina è arrivata Perché sono stato mandato dai tuoi antenati Per guidarti nella tua mascherata Grillo, se vuoi rimanere, devi lavorare Ascolta le mie parole Se l'esercito scopre che sei una donna La pena sarà la morte Chi sei tu? Io chi sono? Io chi sono? Io sono il guardiano delle anime perdute Io sono il potentissimo Simpaticissimo Indistruttibilissimo muscio Sono focoso, eh? I miei antenati hanno mandato una lucertola per aiutarmi Ehi, drago Drago, non lucertola Non faccio quella cosa con la lingua Sei, sei... Intimidatorio? Imponente? Piccino Certo! Sono formato viaggio per tua convenienza Se fossi a grandezza naturale La tua mucca qui avrebbe un infarto Acuccia, Carolina I miei poteri superano la tua immaginazione Per esempio I miei occhi vedono attraverso la tua armatura E no, ora basta Disonore Disonore su tutta la tua famiglia Prendi nota tu Disonore su di te Disonore sulla tua mucca Dimettila Scusami, scusami È che sono nervosa Non mi ero mai vestita da uomo Allora dovrai fidarti di me E non schiaffeggiarmi mai più Tutto chiaro? E non schiaffeggiarmi mai più